Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura. Quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto che di pel macolato era coperta. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già viver grame. Miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'omo certo. Temer si dee di sole quelle cose c'hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. Io son Beatrice che ti faccio andare. Entrai per lo cammino alto e silvestro. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Caron dimonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Tu non dimandi che spiriti son questi che tu vedi? Or vo che sappi, innanzi che più andi, che i non peccaro, e se li hanno mercedi, non basta, perché non ebber battesimo. Stavvi minosso orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo cavvinghia. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Cerbero, fiera crudele e diversa, con tre gole caninamente latra sovra la gente che qui vi è sommersa. Questi fuor Cerci, che non han coperchio piloso al capo, e papi e cardinali in cui usa avarizia il suo soperchio. Flegias, Flegias, tu gridi a voto, disse lo mio signore, a questa volta più non ci avrai che sol passando il loto. Guarda, mi disse le feroci erine, con l'unghie si fendea ciascuna il petto. Vegna Medusa, s'il farem di smalto, mal non vengiammo in Teseo l'assalto. Ben m'accorsi che li era da ciel messo, e volsimi al maestro, e quei fe segno ch'io stessi quieto ed inchinassi ad esso. Ai, quanto mi parea pien di disdegno, venne alla porta e con una verghetta la perse che non v'ebbe alcun ritegno. Dentro lì entrammo senza alcuna guerra. E io c'avea di riguardar disio la condizion che tal fortezza serra, com'io fui dentro l'occhio intorno invio e veggio ad ogni man grande campagna piena di duolo e di tormento rio. Poi vidi gente che di fuor del rio tenean la testa e ancor tutto il casso, e di costoro assai riconobbio. Così a più si facea basso quel sangue, sicché coscea pur li piedi, e quindi fu del fosso il nostro passo. Quivi le brutte arpie lor nidi fanno, ali hanno late, e colli e visi umani, pie con artigli e pennuto il gran ventre, fanno lamenti in sugli alberi strani. La faccia sua era faccia d'uom giusto, tanto benigna avea di fuor la pelle, e d'un serpente tutto l'altro fusto. Ma i demon che del ponte avean coperchio gridar, qui non ha loco il santo volto, qui si nuota altrimenti che nel cerchio, però se tu non vo' dei nostri graffi, non far sopra la pegola soverchio. Io cominciai, o frati, i vostri mali, ma più non dissi che all'occhio mi corse un crucifisso in terra con tre pali. Così, in la proda che il pozzo circonda, torreggiavan di mezza la persona gli orribili giganti. Io vidi tre facce alla sua testa,
l'una dinanzi e quella era vermiglia, l'altra eran due e s'aggiugnieno a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla e si giugnieno al luogo della cresta.